Ciao a tutti, sono Lucia, la sorella di Anna, che lo scorso giovedì ha compiuto gli anni. Con una novità. Cioè dicendoti che ho fame. E anche se questo giovedì non è di nuovo il mio compleanno, farò il regalo a mia sorella di ascoltare Moto Perpetuo. Ok, buonasera, siamo a Moto Perpetuo, questo era il primo audio dei tanti che ci arriveranno sul nostro nuovo numero. 334 8367 119. Siamo Anna e Luca. Ciao Luca. Ciao, sono io, sono proprio Luca. Ciao a tutti. E ancora in diretta come tutti i giovedì. E innanzitutto ringraziamo Radio Dinamidi per questa possibilità, e Marilena De Biase, che è la nostra social media manager, e insomma un po' tutti quanti. Esatto, ringraziamo tutti. Prima di proseguire però, avete sentito magari un po' di trambusto, c'erano dei disguidi tecnici, siamo ancora in fase di rodaggio, quindi avete sentito una parte dei ringraziamenti della sorella di Anna, Lucia, e vedete, questo è un programma boomerang, nel senso che ritorna, speriamo in senso buono, speriamo che colpisce, in un posto buono. È un programma circolare perché tutto torna. Settimana scorsa le avevi fatto gli auguri, lei ti ha risposto, quindi abbiamo fidelizzato un'ascoltatrice, un ascoltatore, ascoltatrice in più, che non fa mai male. Come dicevi tu, abbiamo la linea diretta, ripeto, giusto per far familiarizzare i nostri ascoltatori, 334 8367 119, che tra l'altro, se ci hai fatto caso, sarebbe l'inverso del 911, che è il numero di emergenza negli Stati Uniti. Speriamo non sia un segno del quindi destino. Se la gente dovesse sbagliare, becca noi. Siamo a esatto, non saremo preparati, però io in realtà ho fatto il corso di primo soccorso, quindi qualcosa Confermo, Luca è bravissimo. dovrei saper fare. Benissimo, stasera però partiamo subito a bomba e parleremo di un tema molto caro soprattutto ai due ragazzi che ho qui di fianco a me, Alessandro Bellandi, salutiamo anche il regista. Ciao regista. E la ragazza Anna, che già conoscete. Il motociclismo, e diciamo che nella vita siamo sempre portati alla ricerca di equilibrio, stabilità, può essere quella affettiva, finanziaria, professionale. In realtà possiamo dire che una è la conseguenza dell'altra. Per bilanciare, però, cara Anna, ecco che la follia fa capolino nelle nostre vite, quindi paradossalmente, c'è un cane tra l'altro che passa, lo salutiamo, alcuni cercano l'instabilità, la precarietà, la lotta contro vento. Cosa c'è di più instabile del vivere su due ruote, spinte, maltrattate, strattonate da un motore, che tra l'altro è alleato della gravità, che ha solo voglia di tirarci giù? Niente, è la solita legge degli opposti che ci attraggono, sentir vicina alla fine per aver voglia di ricominciare. A tra poco. Ci siamo di nuovo, 21:10, abbiamo fatto sentire un po' di bella musica, adesso però ci concentriamo sull'ospite della serata. Parlavamo di motociclismo, ne parleremo con lui, ospite che dopo questa serata provvederà a bloccarmi su ogni canale, Facebook, WhatsApp, perché l'ho praticamente pedinato, stalkerato. Sto parlando di Max Temporali. Ciao Max! Ciao, buonasera a tutti, ma non sei stato così cattivo, dai. Ti ho pressato che neanche gentile nei mondiali dell'82, quando siamo stati campioni del mondo. Lasciamo perdere il calcio. Che avevi voglia di parlare di moto, mi fa piacere. Esatto, adesso permettimi questo piccolo errore, divagazione. Allora, tutti conoscono Max perché attualmente commenta la Superbike, quindi campionato per derivate di serie, e personaggio spassosissimo, se ci avete avuto a che fare, era all'ECMA anche qualche tempo fa e ha fatto delle prove di cui poi parliamo, soprattutto sulla realtà aumentata, diciamo, con la Suzuki, ne parliamo dopo magari. Allora Max, per chi cresce o familiarizza con un determinato mezzo, che possa essere lo smartphone, la televisione, l'automobile, la convivenza è normale. Per te, che sei cresciuto sulle due ruote, è la stessa cosa convivere con il rischio? Fino a un certo punto della tua vita sì, intendo dire fino a che arrivi probabilmente a quella che possiamo definire un po' la maturità, no? Sì. E forse la maturità arriva quando decidi di appendere un po' il casco al chiodo. Io ho corso in moto un po' di tempo, quasi una ventina d'anni, quindi a 35 anni poi per tutta una serie di combinazioni ho smesso.
E lì forse è iniziato a scattare la molla che scatta in una persona tra virgolette normale, quindi cominci a guardare il motociclismo da quell'altra prospettiva, quella che andare a 200 all'ora non è una cosa normale, quella che ti rendi consapevole che il motociclismo è pericoloso a prescindere, cioè sia chi va su strada ma anche chi va in pista, quindi è uno sport estremo, e allora poi cominci a fare tante belle riflessioni, tanto che poi a un certo punto poi della mia vita ho iniziato a impegnarmi anche sul fronte della sicurezza. Poi se tu segui la pagina Facebook mia o quella di Piega e Spiega, magari hai visto anche qualche evento che ho organizzato negli ultimi anni. Sì, e allora tu sei praticamente cresciuto con la moto in casa. Ho ascoltato una intervista su Moto Emozione, un canale su YouTube, andatelo a vedere, in cui dici che la tua prima moto è stata un Fantic. Allora, all'epoca magari tutti i tuoi amici, non lo so, avevano scooter, erano gli antesignani del booster, roba simile. Io li chiamo un po' i principi delle due ruote. È già chiara a quell'età la differenza con chi vive a pane e corse, oppure è una cosa che arriva con un po' più di tempo? Allora, un po' sì, un po' è chiara. Tu sei molto giovane, perché... Sembro, ma in realtà no, Max. In radio sono tutti giovani. No, perché in quegli anni in realtà gli scooter, non c'erano ancora. Io ti sto parlando, io sono del 74, quindi il mio primo motorino vero è arrivato nell'88 e tutti avevano la motoretta, il cinquantino con le marce, e quindi già quella era una figata, cioè il fatto di usare le marce ti sentivi uomo vero, no? E poi da lì io vedevo i miei amici, tutti avevamo il motorino, poi ognuno sviluppa la passione per le due ruote in modo molto personale. Vabbè, io avevo un po' questa deviazione legata alle corse, eccetera, ma perché avevo mio papà che comunque ha sempre corso in moto, e quindi ancora prima di avere io il cinquantino facevo il passeggero e lui andava a giro un po' come un matto, e quindi mi procurava un po' di adrenalina e mi piaceva un casino. Tant'è che la roba che facevo, che è abbastanza assurda, nel senso che oggi non succede, e per fortuna, perché i bambini iniziano da bambini chi mette le chiappe sulla minimoto e non più a 14 anni girando per strada col motorino. Io andavo, non so, sulle 2 o 3 curve del mio paese che mi piacevano particolarmente e stavo lì le mezz'ore a fare avanti e indietro in quella curva, che la gente che passava poi dopo un po' diceva: ma questo qua che cavolo sta facendo? Ecco, e lì era per il gusto di trovare la traiettoria giusta, di piegare sempre di più, e ogni 3x2 poi finivi per terra, andavi a casa con i jeans rotti, quindi la mamma che poi ti faceva il mazzo, e quindi è stata una lotta, l'adolescenza è stata dura. Senti, è proprio a fine anni 80, nell'89 Giovanotti canta La mia moto. Vabbè, ovviamente negli anni è un po' cresciuto, ha scritto serenate più romantiche, però di fatto ha colto, come dicevi anche tu, proprio quello che era il trend di un'epoca. Che vantaggio aveva un motociclista di fatto nella conquista di una ragazza? Oh, un casino, guarda. Intanto ti dico che quella canzone, brava che l'hai tirata fuori, bravissima. Io me l'ero scritta tutta a mano, non c'era internet, quindi l'ascoltavo e piano piano la riscrivevo a mano, l'avevo fatta mentre ero a scuola, perché mi piaceva un sacco, l'avevo imparata a memoria. Grandissimo. E per me andare in giro con la moto significava appunto completare un po' quella che era la mia personalità, cioè di fronte al gruppetto di ragazzine che trovavi in giro, perché una volta si diceva si facevano le vasche, no? Quindi al pomeriggio le varie compagnie di maschietti, di ragazze si ritrovavano e si cominciava a girare un po' per le vie del centro, avanti, indietro, e allora ti facevi un po' figo col cinquantino quando passavi quelle vie, alzavi un po' la tua visiera scura del casco, no? L'alzavi, buttavi l'occhio, tac, ti guardavi così, incrociavi lo sguardo, e da lì nascevano un po' così quegli amori platonici, e dopodiché magari riuscivi anche a concretizzare, ti fermavi, mangiavi un gelato e capitava poi di conoscersi, quindi era importantissimo avere il motorino. Ottimo. E senti, invece, tornando un pochino ai giorni nostri, noi abbiamo visto, ha notato anche Matteo Aglio su gp1.com, che sostanzialmente fino a qualche anno fa quelli che erano i campioni della Superbike passavano regolarmente in MotoGP, ad esempio Colin Edwards, Ben Spice e Cal Crutchlow per ultimo, e di fatto appunto venivano
diciamo ripescati oppure presi appunto nel campionato di MotoGP, mentre adesso è iniziata un po' una nuova tendenza, se vogliamo, partendo non so con Biaggi, poi anche con Hayden, con altri, con Melandri, di fatto dalla MotoGP si passa poi nel campionato della Superbike e appunto, come commentava Matteo Aglio, si rischia che si tratti un po' di un cimitero per gli elefanti. Tu insomma cosa ne pensi? Ma penso che non è che ci sia una regola ben precisa. In questo momento credo che i fenomeni, io nella mia testa ho ben chiaro il concetto di fenomeno. Fenomeni sono quei piloti come Marquez, come Viñales, sono piloti straordinari. Ti sto parlando degli ultimi, no? Degli ultimi arrivati. Uno ha vinto tanto e l'altro sicuramente arriverà a vincere tanto. Mancano. Se Marquez fosse nato nel mondo delle derivate di serie, vai tranquilla che sicuramente la MotoGP se lo sarebbe preso. Quindi non è che c'è, secondo me, una classe particolare dove dici viene fuori il talento. Marquez, pensa un po', è nato dalla Moto2, quando si diceva che la Moto2 era una classe da abolire perché non formava campioni, erano moto tecnicamente banali, tutte uguali, appiattiva i valori. Questo ti fa capire comunque che quando uno è buono e ha la classe viene fuori a prescindere dalla moto che guida. Quindi se domani salta su un pilota, e adesso ti faccio un nome che magari già conosci, che si chiama Toprak Razgatlioglu, che è un pilota turco che in questi anni ha corso nella Stock 1000, che nel 2018 correrà col team Puccetti su una Kawasaki Superbike, che ha già fatto un test, è andato fortissimo. Io dico questo qui sicuramente è un pilota che finirà in MotoGP, non so fra quanti anni, 2, 3, 4, ma sicuramente finirà di là. Ha un talento pazzesco, ha quelle caratteristiche che agli altri piloti mancano, non ce li hanno, quindi ancora prima di vedere dove potrà arrivare sai già che comunque arriverà in alto. Sì, quindi diciamo che il talento è talento. E Max, abbiamo parlato oltre che di MotoGP di Superbike, che diciamo si è appena conclusa la stagione con Ria appunto al comando, e non voglio farti sempre le solite domande, piloti, momenti chiave eccetera eccetera. Come scrivi sul tuo sito, hai la fortuna ed anche il merito ovviamente di vivere in questo mondo. Questo ti porta a fare delle fantastiche prove in pista con tantissime moto, e con molto rispetto per quello che sta uscendo in questi giorni per quanto riguarda proteste giustamente a livello femminile, con tanta ironia ti chiedo, ti senti un po' il ginecologo della Superbike? Perché tantissimi uomini vorrebbero fare il tuo mestiere. Guarda, io faccio un mestiere che è meraviglioso e sono contento di essere in grado di riconoscermelo da solo. Cioè, io ogni mattina che mi sveglio ringrazio il Signore che per un'altra stagione sono riuscito a fare una cosa bella, perché come tutte le cose belle pensi di avere un po' il tempo contato, dici chissà se mi capiterà ancora, quindi questa consapevolezza ce l'ho e fai la cosa che sognavi da bambino, caspita, che è quella di provare le moto del mondiale. Certo, il mio desiderio sarebbe stato quella di correre su una di quelle moto e magari vincere anche dei mondiali, però purtroppo è rimasto solamente un sogno, e già poter fare quello che faccio è un privilegio pazzesco, anche perché tieni presente, adesso me la tiro un po', che quelle moto lì praticamente non le fanno provare a nessuno, non è che ci sono altri colleghi che in altre occasioni dell'anno provano quelle moto, quindi ti senti ancora più figo, no? Perché sì, la provi il giovedì, che cioè il giorno prima rispetto a quando saliranno i piloti su quella moto, quindi hai anche un senso di responsabilità, perché non devi schiantare contro un muro, perché sennò diventa un problema, e allora vivi ogni volta un sogno provando la moto, così come le volte che è capitato, perché quest'anno è successo purtroppo poche volte, sono a bordo pista e quindi vado a guardarmi una gara da una soggettiva completamente diversa rispetto a quella a cui ero abituato. Cioè,
da lì io vedo un'altra gara rispetto a chi la vede dalla televisione, cioè veramente un'altra cosa. Lì la senti la gara, senti i rumori, senti i profumi della benzina, della gomma bruciata, della frizione che lavora, sei dentro in un film. Ecco, la mia vita è dentro alle moto, è proprio dentro. Un reality di quelli buoni però. Ti faccio 2 domande velocissime e poi ti lascio ad Anna. Una domanda un po' più tecnica, per quello che posso capirne io. Un po' psicoanalitica anche. Se tu fossi Andrea Dovizioso, che anche senza offesa alcuna magari è stato definito un ragioniere, è semplicemente un modo diverso di guidare, di stare in sella alla moto, ti arrabbieresti se ti definissero così? Si vive di momenti, lui però quest'anno magari ha dimostrato che col suo motociclismo si può arrivare a sfiorare anche un'impresa. Se tu fossi lui, come risponderesti a questo termine? Ma no, non mi offenderei se fossi lui, più che altro perché so che lui è una persona molto razionale, molto obiettiva, e quindi credo che sia il primo ad esserne consapevole di non avere quel talento scintillante che magari hanno avuto e hanno tuttora altri piloti, no? Quelli che arrivano, uno schiocco di dita, bam, ti hanno già vinto un mondiale. Lui questo lo sappiamo tutti, che non è mai stato un pilota così, però è sicuramente un pilota che ha altre caratteristiche, altri valori. Quello di essere ragioniere tante volte può essere un limite perché ti penalizza, tante altre volte invece ti allunga un po' di più la carriera, alzi un pochino il tuo standard, magari senza avere mai quel guizzo finale che ti porta, come avrebbe potuto magari accadere quest'anno, al trionfo vero e proprio, però intanto ti avvicina tantissimo, cioè ti permette di essere chiamato un signor pilota con la S maiuscola. E senza fare dietrologia, adesso parlo sempre di MotoGP, ultima gara Valencia, è vero che Marquez inizialmente era in una situazione di tranquillità, quindi era secondo alle spalle di Zarco, ragion per cui Lorenzo, adesso cambio, stava facendo la sua gara e non ha fatto proprio da tappo a Dovizioso, però quasi. Secondo te, sappiamo che Lorenzo ha un carattere particolare, anche molto orgoglioso, non è stato un po' egoistico però da parte sua? Cioè, nonostante ci fosse l'1% di vittoria, perché non farlo passare alla luce di quello che era la classifica del campionato, considerando poi il rischio di Marquez, che alla fine ha preso la moto proprio per i capelli, non avremmo mai saputo come sarebbe finita. Guarda, ti dico senza troppi giri di parole che nel momento in cui vedevo che gli esponevano la tabella con la famosa mappatura 8, quindi avrebbe dovuto lasciarlo passare, e lui insisteva, andava avanti a girare, mi sono girate le palle in una maniera tale che se fossi stato lì l'avrei spaccata sulla testa sta tabella. Cioè, se appunto. Comunque la squadra ti dà un ordine, giusto o sbagliato, devi rispettarlo. Poi discutiamone, alla fine ne discutiamo e diciamo la squadra ha fatto una cazzata, non avrebbe dovuto farlo, va bene, però tu sei un pilota pagato da Ducati, sei l'ultima gara, quindi non è che ti stai giocando il titolo mondiale, il tuo obiettivo in quella circostanza è aiutare e favorire a tutti i costi il tuo compagno di squadra, e va a finire che forse è stato analizzato poco anche questo aspetto, ma Lorenzo stando davanti, ma secondo voi ha fatto bene alla mente, alla psicologia di Dovizioso? Io dico di no, e va a finire che questa roba qua, questo nervoso che mi è scaturito a me proprio dal profondo della pancia, e ti dico, avrei fatto di tutto per fermarlo, probabilmente l'ha provato anche il Dovi, e vai a vedere che magari quell'errore, quella scivolata non sia dovuta anche un po' a quell'eccesso di nervosismo, no? Dove a un certo punto ti ritrovi da solo davanti e dici vattene, questo disgraziato ci fosse tolto dalle palle prima, magari, non lo so, però magari intanto avrebbe fatto il suo compito, cioè quello di lasciarmi passare. Quindi sì, ma ha disturbato un casino quell'azione. Senti, invece, parlando a parlare di qualcosa di più positivo, della vetrina, insomma, delle innovazioni del mondo delle due ruote, c'è stata da poco la 75esima edizione di EICMA e appunto fra le tantissime novità c'era anche una pista di 1 chilometro per far provare ai visitatori appunto l'ebbrezza della salita assistita appunto dalle e-bikes, dalla pedalata assistita, e di fatto comunque l'elettrico sta prendendo piede anche nel mondo del motociclismo, insomma.
insomma è stata presentata la Vespa elettrica in veste definitiva, Energica, il produttore modenese di moto elettriche ad alte prestazioni, sta andando molto bene, ha presentato il suo terzo modello. Insomma, quali sono i sentimenti di un vero appassionato, un motociclista a cui, sempre per citare Giovanotti, la puzza di benzina fa girare la testa? Quali sono i sentimenti che si possono avere verso l'elettrico? Allora, io alla fine sono arrivato a pensare che l'elettrico è un'altra cosa, cioè non può arrivare a sostituire quello che abbiamo. L'elettrico sarà un altro mondo, offrirà probabilmente altre possibilità non solo a livello di mobilità ma anche a livello sportivo, però non posso pensarlo come mondo alternativo a quello attuale. E tieni presente che, te lo dico anche da persona che ha provato a metterci il naso dentro al mondo dell'elettrico, perché nel 2007 mi pare, veniva istituito il primo campionato italiano con le moto elettriche, quindi stiamo parlando di 10 anni fa. Era tra l'altro in quel momento era un pompiere che poi si dilettava a correre in moto e aveva organizzato questo campionato, Luciano Betti si chiamava, aveva diversi prototipi di moto elettriche, la usai una volta anch'io per correre a Magione, ma erano moto ben diverse da quelle di oggi, erano piene di batterie, pesavano tipo 100 kg in più rispetto alle moto attuali elettriche, se pioveva non potevi correre perché rischiavi di prendere la scossa, insomma erano molto sperimentali, ma insomma dire che mi hanno fatto battere il cuore ti direi una bugia. Non so se avete mai provato, magari qualche motociclista che ci sta ascoltando sa cosa intendo dire, dicendo quando vieni giù dal passo della montagna che spegni la moto e vuoi farla appunto col motore in folle, ecco, hai un po' quella sensazione di guidare una moto elettrica. Non mi fa impazzire. Non benissimo, insomma. No, il rumore conta tantissimo, ma il rumore quello vero, cioè non basta mettere una trombetta per simulare un rumore di un 2, 3 o 4 cilindri, ci vuole il rumore vero, quello meccanico. Sì, Anna sta prendendo la patente, per adesso si limita ad essere una zavorrina del suo fidanzato a cui si abbraccia, eccetera, eccetera. Voleva farti solo un'altra domandina, velocissima, 2 al massimo, e poi ti lasciamo andare. Va bene. Allora, senti, io sono nipote di un motociclista, fra l'altro, mio zio appunto è motociclista e mio papà è camperista invece, e probabilmente hai già capito tutto. Puoi immaginare la tensione che c'è nei pranzi di famiglia quando magari parte il racconto di mio zio, tutto felice, che è andato a fare uno dei suoi giri a 500-600 km in giornata, partenza all'alba, felicissimo, fin quando appunto su un sentierino di montagna magari incontra a un certo punto il famigerato camperista. Volevo chiederti se anche tu nutri un odio particolare per la categoria. No, nel modo più assoluto, guarda, anche perché io ormai sono un po' di anni che vado in moto, per cui ne vedi talmente tante che non ti soffermi più sulla categoria, ma vai direttamente sul singolo. Il camperista va bene, ma forse peggio l'automobilista, quello distratto mentre sta messaggiando. Stamattina ho litigato, pensa te, con una persona anziana che fuori da una rotonda, lui era davanti a me, io ero in scooter, dietro era in prima corsia per tagliare una curva e dalla prima corsia si è spostato in seconda mentre io stavo superando, no? Allora mi ha mandato anche a quel paese, ho voluto di proposito fermarmi per dire ma si è accorto almeno di quello che sta facendo oppure no? Ma no, non l'ho neanche vista, ma è grave, insomma, ecco, questo è quello che purtroppo capita quotidianamente. Se non stai attento credo che ti fai un giro a Milano almeno 10 volte in un giorno rischi di essere urtato, preso dentro, buttato per terra da qualcuno distratto, e ci metto anche gli stessi motociclisti, perché tante volte la nostra colpa, e lo dico ai miei corsi di guida, è quella di stare un po' in mezzo e non guardare mai gli specchi retrovisori. Quindi alla fine tutti
tutti, un po' in tutte le categorie abbiamo delle colpe. Ciclisti, vogliamo parlare anche dei ciclisti, perché si dice che sono la parte più debole della strada, ed è vero, però anche tante volte accade di trovare questi grupponi di 20, 30 che pedalano appaiati e ti creano non poche difficoltà. Quindi alla fine è il soggetto, cioè è la persona, poi che la metti su una bici, su un camper, su una macchina, ti crea il problema in base alle caratteristiche del mezzo che sta portando. Esatto, infatti come ci stavi anche accennando tu, di fatto la tua passione appunto per il mondo del motociclismo non si limita al tuo lavoro, a quello che diciamo devi fare per lavoro, ti impegni infatti tantissimo anche per trasmettere una cultura diciamo sana di guida, facendo appunto questi Spiega e Spiega Days. Vuoi spiegarci appunto di cosa si tratta? Allora, sì, a livello di corse eccetera, ormai è un po' di anni che sono impegnato. Dal 99 avevo iniziato con Aprilia, prima facendo solamente dei corsi in pista, poi a un certo punto la vita tante volte ti presenta delle brutte sorprese, perché quando sei in questo ambiente ti capita di perdere magari qualche amico, qualche affetto, qualche collega, e allora è capitato che arrivando a 40 anni di solito è il momento in cui fai un po' il bilancio della tua vita, no? E dici cosa è successo nella mia vita, cosa ho fatto per gli altri fino ad oggi, e lì ho cercato di trovare una risposta. Allora, innanzitutto ho capito di essere un sopravvissuto, perché soprattutto una volta, come ti dicevo, non si nasceva col sedere su una minimoto, quindi accompagnati nelle piste, ma crescevi un po' per gradi dal motorino, quindi facevi un sacco di stupidate e dici: se sono arrivato fino a quasi 44 anni è perché mi è andata veramente bene, soprattutto nell'età giovanile. E allora dici: questi errori qua posso provare a raccontarli, a spiegare ad altri che forse è meglio evitarli, perché va bene una volta ma magari la seconda volta la paghi cara. E quindi mi sono inventato queste giornate che si chiamano appunto Piega e Spiega Day. Piega e Spiega perché prende il nome dal mio blog che ho sul sito di Sport Mediaset. Mi piaceva come marchio e gliel'ho impresso questa giornata. Quest'anno ne ho fatte 2 di giornate, 2 Piega e Spiega Day a Castelletto di Branduzzo, che è una pista piccolina, lenta, molto didattica. E quindi cosa faccio? Invito 100 persone gratuitamente. Faccio un po' una selezione in base alle caratteristiche dell'iscritto, e cioè cerco persone con poca esperienza, anzi che non siano neanche mai andate in pista, che abbiano moto stradali, quindi non quello che vuole diventare campione, ma quello che vuole provare a crescere dal punto di vista tecnico per guidare la moto in sicurezza. E così ci portiamo a casa, insomma, ogni volta un centinaio di persone con una consapevolezza in più, perché poi questo è l'obiettivo, cioè creare consapevolezza, sapere come si frena nel modo corretto, come si scalano le marce nel modo corretto, la posizione in sella, come si affrontano le curve, le traiettorie. E questo è un lavoro che viene portato avanti da tanti collaboratori, c'è Dunlop, c'è Andreani, c'è la Nolan, la Speed, insomma ognuno di loro viene e racconta la parte più tecnica che rappresenta, e credo che siano giornate carine, anzi vi invito, se avete voglia, il prossimo anno. Perché no? Guarda, io non ho ancora la patente, ma potrei averla per l'anno prossimo, volentierissimo, anche il mio ragazzo è già prenotato. E Luca pure. Allora Max, quindi meritate sicuramente un applauso. Nel nostro piccolo proveremo ovviamente a farmi un po' di promozione. Abbiamo finito Max, allora diciamo che tutto quello che traspare dalle trasmissioni che commenti è vero, sei una persona di una simpatia e gentilezza unica. Ti lascio solo chiedendoti: ma tu hai il caschetto con la cresta da moicano o preferisci quello con le orecchiette? No, a me piacciono i caschi, possibilmente replica, ho sempre questa ammirazione per i piloti, come quando ero ragazzino, non è cambiato nulla, sì. Il mio cervelletto è rimasto là, ma sono contento così, perché mi crea comunque delle belle emozioni. Posso farvi anche i complimenti, certo, perché avete fatto delle bellissime domande, quindi mi avete portato ci abbiamo provato. A considerare tempi, epoche che solitamente rimangono sempre un po' là nell'angolino della tua memoria. Sì, per cui ci piace far vivere un po' un'altalena ai nostri protagonisti, quindi non solo quello che è proprio il lavoro che fai, proviamo a farvi divertire. Speriamo di esserci riusciti. Noi ci siamo divertiti tantissimo, quindi grazie. Grazie Max. Bravi, grazie a voi buona ragazzi. Serata. Buona Ciao. continuazione, buona serata a tutti, ciao. Grazie mille, ciao.
Ciao. Siamo ancora a Moto Perpetuo su Radio dei Navigli. Ricordiamo che potete seguirci sulla pagina Facebook, durante la settimana postiamo un sacco di cose, e appunto sentirci su www.radiodenavigli.com e interagire con noi col nostro numero di cellulare, appunto al 334 8367 119 2 volte 19. Detto questo, abbiamo avuto fra noi Max Temporali, commentatore della Superbike, ma di fatto da quasi 15 anni al motociclismo si associa il nome di colui che è diventato un vero e proprio idolo. E ancora una volta, grazie al grandissimo sacrificio di tutto lo staff di Radio dei Navigli, siamo riusciti ad avere in collegamento con noi il campione di Tavuglia, il 9 volte campione del mondo, proprio lui, Valentino Rossi. Ciao, buonasera a tutti, scusate il ritardo, ho fatto fatica a parcheggiare. A parcheggiare? Ma non sei venuto mica in moto? Ma fra l'altro la tua moto fa sempre non proprio, le cose sono un po' cambiate. Adesso fa rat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 a. Ma cos'è diventato, Vale? Un trattore? Sì, cavolo, non hai visto che in gara sembrava avessi il rimorchio? Sembrava Pozzetto, un ragazzo di campagna, sembravo. Dai, vabbè, stagione appena finita. Adesso vai in vacanza? Meno male, va, non ne posso più. Con tutti sti ragazzini in pista mi sembra di stare all'asilo. Ma Vale, è il ricambio generazionale. Cioè, sei rimasto soltanto tu come unico grande pilota della vecchia generazione, è normale così. Ma cosa vuol dire, scusa? Quindi solo perché ho 38 anni devo ritirarmi? Allora il Padre Eterno? Sono più di 2000 anni che c'è, ma nessuno gli ha mai chiesto di andare via. Vale, ma non ti sembra di esagerare un pochino con il paragone? Cioè, tu sei una leggenda, non c'è dubbio, ma cosa c'entra il buon Dio? Hai ragione, lui ha creato l'universo, ma mica ha vinto 9 mondiali, È che a volte con tutti sti ragazzini mi sembra di essere in un ippodromo. Sembrano dei fantini. Tanto vale che l'anno prossimo corriamo con i mini pony. Vabbè, torniamo alle corse, Vale. Marquez è ancora una volta campione, ma pensi che sia destinato a raccogliere la tua eredità? Guarda, penso sia difficile. Ho già fatto tutto col notaio. Ma in che senso, Vale? Quando lascio andrà tutta la mia famiglia. Cazzo me ne frega di Marquez. Ma Vale, intendevo la tua eredità sportiva. Vabbè, lasciamo perdere. Prima con Max Temporali abbiamo parlato della grande tradizione dei piloti romagnoli. Tu sei di Tavuglia, ma un po' romagnolo di adozione. C'è dello scetticismo per chi arriva da fuori? Ma inizialmente è stata dura, ho dovuto pagare dazio. Cosa? Scusa? Cos'è che hai dovuto pagare? Dazio, come lo dici? È italiano, Anna, è dazio. Ma sai che io con l'italiano... Dazio. Sì, esatto. E ho dovuto pagare il pizzo alla cupola dell'Emilia Romagna che controlla il motociclismo. Ma come? Sì, ma niente di che. Ogni anno, se vuoi far parte del giro, devi pagare una quota, rigorosamente in natura. In natura? Sì, esatto, prodotti tipici. 2-3 anguille di comacchio, qualche prosciutto di Parma, qualche forma di parmigiano, ragù alla bolognese e tortelli in brodo. Ma e cosa se ne fanno di tutto questo ben di Dio? Hai presente la premiazione che a fine stagione fanno al vincitore? Bene, a fine serata carichiamo tutta la roba raccolta, andiamo al ranch da me a Tavuglia e tutta la notte culattello e lambrusco. Complimenti, hai ragione, questa è l'anima del motociclismo, il festeggiamento. Ma per la musica, chi è che viene? Il tuo amico Giovanotti, Vasco Rossi, chi viene? Ma che c'ho Raul Casadei che appena comincia con la mazurka di periferia fa partire un poco che neanche Metallica quando suonano Master of Puppets a Imola. Adesso vado però, ciao raga. Grazie Vale, ciao. Sono sorella di Luca e anch'io ascolto Moto Perpetuo, anche se in realtà preferisco Telemacus, a dir la verità. Secondo me Lorenzo De Donato è più sexy di Alberto Angela. Siete magari riusciti a sentire la coda di quello che era il commento di mia sorella? No, perché per par condicio abbiamo ascoltato anche mia sorella che diceva di preferire Telemacus al nostro programma, e questa è la famiglia, vedete? Perché dovete sapere che Radio dei Navigli è tanta roba, nel senso che ci sono diversi programmi. A lunedì ci sono i ragazzi dell'Onda, sempre alle 21. Il mercoledì, come non detto, Telemacus invece se la prende con comodo, diciamo. Salutiamo Lorenzo De Donato. I migliori si fanno attendere. Esatto, perché sta preparando un bel programmino solo per voi che amate i salotti culturali, insomma. E invece settimana scorsa di fatto alcuni di voi magari non hanno sentito la nostra prima puntata, ma assolutamente non ce la prenderemo, perché di fatto magari eravate tutti sulla griglia di partenza per la maratona del Black Friday. Guarda, lascia perdere Anna, che stupidata, è una di quelle trovate del mercato per far impazzire la gente in rete, soprattutto per strada. Ma stai scherzando? Guarda che oltre a essere di fatto una competizione a chi ha il click più veloce, è anche una gara di resistenza fisica nel sopportare ore e ore di coda, nonostante
nonostante le peggiori condizioni e l'assenza di pause bagno. Si tratta anche di un ottimo modo per risparmiare un po' di soldi e prendere comunque decisioni importanti. Cioè, in che senso? E prendi me, era da mesi che stavo aspettando di comprarmi uno di quegli smartwatch per andare a correre. Finalmente ora ne ho trovato uno scontato al 20% e ho coronato questo mio sogno. Ma Anna, che cavolo stai dicendo? Ma tu non ti rendi conto del ruolo che uno smartwatch, tramite le giuste app, può avere proprio nella cura della persona, della salute? Sarà, ma conoscendo la tua pigrizia, l'unica app che ti servirebbe sarebbe un bel calcio nel sedere. Ma non è vero! Guarda, io ne ho preso uno serio, fra l'altro, con tanto di cardiofrequenzimetro, accelerometro, è già accelerata, grazie sono allo acceleratissima. Ci sono GPS, mappe, bussola. Anzi, se ho capito bene, questo piccolo gioiellino riesce anche a tracciare tutte le mie attività sportive, salvando il percorso svolto. Non è niente male. Guarda, non vedo proprio l'ora di andare a vedere i tuoi garbugli di strade, visto il tuo ottimo senso di orientamento. Guarda, su questo non posso ribattere niente, però di fatto se mi perdo vuol dire che corro di più, quindi brucio di più, e devi sapere che posso anche andare a vedere il numero di calorie bruciate. Cara Anna, mi spiace informarti che è scientificamente provato che vedere quante calorie sono state bruciate, oltre a lasciare erroneamente sperare, dico sperare in un futuro dimagrimento, aumenta anche la sensazione di fame e appetito. Oh, mamma, è una gioia. Comunque, io per ora non posso dirmi che soddisfatta di questo mio acquisto per il Black Friday, anche perché stavo dimenticando di dirtelo, ma è pure impermeabile. Ah, brava, su questo mi trovi d'accordo. Almeno puoi andare a correre anche quando piove, con sto tempo. Ma che correre quando piove? Io me ne sto a casa, sei pazzo? Lo sapevo. Va bene, dai, verso il foglio. Vabbè, niente, comunque a me sembra che tu temporeggi, ma di fatto devi dirmi qualcosa. Queste cuffie mi sembrano nuove. Sì, guarda, il 250esimo pop-up non ho resistito, anch'io ho comprato qualcosa col Black Friday. Ecco, il solito moralista. Va bene, quindi come vedete l'asino casca sempre nel modo sbagliato, quindi anch'io ho ceduto al Black Friday. Tornando invece sulle tematiche sportive, perché noi sempre in programma sportivo siamo, vi aggiorneremo poi costantemente su quelli che sono i progressi di Anna. Diamo un po' di notizie in generale. Allora, curling, tanto bistrattato curling. Dovete sapere che la nazionale femminile ha vinto la medaglia di bronzo agli europei di San Gallo settimana scorsa nel weekend. A trionfare le citiamo Diana Gaspari, perdonatemi se non la pronuncio bene, Veronica Zappone, Angela Romei e Chiara Olivieri. Calcio femminile che però ci dà anche altre soddisfazioni. Abbiamo fatto benissimo anche lì, infatti abbiamo avuto questo martedì una vittoria contro il Portogallo e di fatto si va avanti per la strada verso i mondiali di Francia del 2019, quindi le nostre azzurre stanno facendo bene. Fra l'altro c'era stata anche una petizione per chiedere appunto che le azzurre venissero anche trasmesse su Rai 1, che per ora non è ancora stata accolta, ma speriamo che appunto, visto che continueremo a giocare, nelle prossime partite potremo vederle anche appunto in TV. Ce l'auguriamo. Invece cambiamo argomento, o sport più che altro. In questi giorni è in corso il campionato mondiale giovanile di tennis tavolo, Riva del Garda, quindi in Italia. Purtroppo siamo andati un po' male nel misto, i nostri azzurri sono stati tutti eliminati. Mutti invece nel singolo insieme a Rossi ha vinto diverse gare, Mutti ha vinto addirittura il girone, vedremo un po' come andrà. Notizia fresca invece, Anna? È appunto il ritorno di Alfa Romeo in Formula 1, perché finalmente, fra l'altro per chi non lo sapesse, Alfa Romeo aveva vinto i primi 2 anni del campionato appunto nel 50 e nel 51 con le Alfette, appunto Nino Farina, Manuel Fangio, questi nomi che tutti noi conosciamo. Proprio loro. Finalmente si tornerà a parlare di Alfa Romeo anche in Formula 1 grazie a questa partnership con Sauber. Notizie un po' più curiose. Allora, circa un mesetto fa c'è stata la maratona di New York, alla quale non so se ha partecipato anche il nostro amico Gianni Morandi, lui è un appassionato di maratone, e la cosa più curiosa è che però si è saputo, la fonte Eurosport, quindi una fonte autorevole, che un capo di un'azienda, per motivi di privacy non diciamo dove, è tornato da New York dove ha partecipato a questa maratona, è rimasto talmente tanto colpito che ha lanciato una sfida ai suoi dipendenti, quindi chi finisce una maratona avrà un bonus tra i suoi dipendenti. E in realtà funziona che i primi 50 che riusciranno a concludere una maratona entro il prossimo anno avranno un bonus di 200 euro, quindi qualcosa.
E invece questo pomeriggio proprio si è tenuto a Palazzo Vecchio a Firenze il sorteggio per il campionato del mondo maschile, appunto di volley, scusate avevo scordato di dire, che appunto verrà giocato poi l'anno prossimo fra Italia e Bulgaria e niente, quindi noi siamo nella pool A e a accompagnarci, diciamo, anzi a giocarcela saranno l'Argentina guidata da Velasco, il Giappone, Belgio, Slovenia e Repubblica Dominicana, quindi questi sono sostanzialmente i nostri primi avversari. Ultime due notiziole, una in realtà è una notizia molto importante perché, riallacciandomi sempre alla maratona di New York, Leonardo Cenci è stato uno dei 3.000 italiani che hanno partecipato, ha partecipato però con una doppia valenza, nel senso che lui è malato di cancro da un po', ha completato la maratona in 4 ore, 6 minuti, 16 secondi per la precisione, si è migliorato perché è migliorato di 20 minuti rispetto allo scorso anno e quindi ha voluto lanciare un messaggio a chi vive la sua stessa condizione che se lo si vuole si può fare tutto. L'ultima sul ciclismo la vogliamo dare, Anna. Allora, Chris Froome, vincitore del Tour de France e della Vuelta 2017, correrà anche al Giro d'Italia, quindi la kermesse italiana che arriva alla 101esima edizione e partirà straordinariamente da Gerusalemme, qualcosa che non è piaciuto come al solito a qualcuno, e l'arrivo sarà a Roma invece. Quindi abbiamo concluso quelle che sono le nostre notizie sportive e volevamo concludere con qualcosa di un po' più romantico, se mi consentite. Parliamo di musica perché siamo in radio, chiaramente. E le parole unite alla musica rappresentano una di quelle miscele inspiegabilmente perfette, un qualcosa di artificiale creato attraverso strumenti o mezzi meccanici, ma che ciò nonostante è espressione di genio, tormenti, emozioni, unito a qualcosa di naturale come il linguaggio umano può diventare arte, desiderio, sentimento. Sì, la radio di fatto è il teatro in cui nascono questi sogni, quindi la vita è dove crescono, spesso divenendo immortali fra l'altro, e questo è proprio quello che accade con alcuni brani che si fanno poesia, che entra prepotentemente nelle nostre esistenze e divenendo colonna sonora di momenti indimenticabili. Esatto, e proprio nel 1989 è accaduto qualcosa che ha scosso un po' di coscienze, perché cade il muro di Berlino e la Germania dell'Est, che dopo la seconda guerra mondiale aveva subito l'influenza dell'Unione Sovietica, riapre le braccia a Berlino Ovest. Nello stesso anno Klaus Meine, cantante degli Scorpions, rock band tedesca, scrive Wind of Change, che è diventata una storica ballad che poi hanno pubblicato nel 91. Diventerà l'inno di questi eventi epocali. Un anno prima invece la Germania Ovest, come molti sanno, vinceva i mondiali di calcio proprio in Italia. Sarà l'ultima volta che la Mannschaft parteciperà ad una competizione sportiva marcando questa distinzione e può essere considerato un po' il ricongiungimento di un intero popolo. Comunque il 91 non è soltanto l'anno in cui cadono barriere lunghe da decenni, è anche il momento in cui uno dei più grandi portatori sani di genialità ci lascia. Infatti il 24 novembre, a causa di complicazioni dovute a un male difficile da combattere, scompare proprio Freddie Mercury, voce e anima di Queen. Esatto, quindi anche se in ritardo noi ricordiamo Freddie Mercury, sono passati 26 anni dal suo addio, 40 da quando il mondo dello sport ha conosciuto quel brano, che è diventato sottofondo di ogni impresa sportiva, dal tetto del mondo ai tornei di provincia sino alle feste di paese e alle imprese con gli amici. Chiunque può dirsi campione, è la forza della musica che non ha confini. Ciao Pietro. This'll be take 37,000. 1, 2, 3. I paid my dues. Ci siamo arrivati alla fine anche questa sera, qualche piccolo disguido, ovviamente abbiamo 3000 cose da dire, quindi è per quello che a volte magari la trasmissione non è fluente come vorremmo. Miglioreremo, siamo una squadra, non so se fortissimi, ma siamo una bella squadra, siamo secondo me. Work in progress, senza dubbio. Work in progress, ci sentiamo giovedì prossimo, perché nonostante sia 7 dicembre, Sant'Ambroise, vuoi dirlo tu che sei autoctona? Sant'Ambroise, ma noi ci saremo. Noi ci saremo, speriamo che ci sarete pure voi. Anche voi e nulla. Questo è stato Moto Perpetuo, buona serata. Ciao a tutti.